ma tanto pianse e anche un fiade ride e il gas sento lascialo star là dove che il zè almeno può. Via Hinco Smecan, ex via Manzioli, una via lunga, silenziosa. S'ero io ci passando e vedo tutte ste donne sentate sui scagnei. Le ciaccola. Buongiorno, Piccia. Ciao, bella. Buongiorno. Ti studi ancora? Povera fia. Oggi però, le mi manca tanto ogni giorno che passo per sta via dove nessuno mi guarda e nessuno mi dice più buongiorno bella, buongiorno figlia mia. Gli olivi nostri, sta là, in te la terra, intra le piere e la gramegna, piegai della bora, frustai con la piova e la grandine, arsi del sole. E ancora oggi, in silenzio e modesti ne regala ogni anno l'oro verde dei suoi frutti. E il portone del Palazzo Besenghi. Mi grampavo forte e mi sentivo in riparo a passare sto grande portone. Allora, versendo, mi separava davanti tutto un mondo nuovo, l'andito coi muri alti, i quadri dei muri che mi chiamava a guardarli e mi teniva che non mi potevo staccare dai loro. Muovite, Piccia, dai, vien, diceva mia nonna versendo sto grande portone. E il portone a mia nonna. E lo lascerà su il portone, da domanda una che la è venuta fin de Trieste, Beccia. La guardava ste ruspe, quell'altra vicino, con le mani rovinate dei reumi, la ghedisi con gli occhi fissi su ste ruspe. I gadito de no, noi lo lascerà là. Lascialo star là dove che l'è, almeno quello. Questo mi commuove sempre. Sto scoglio che di giorno gli era caldo e di notte bel fresco. Le si trovava là e le si contava tutto. Del marì che gli era così e così, dei fioi, va a sapere. Lui sapeva e capiva e non diceva niente. La tola, nane su nevodo e se l'ha messa in spalla col cantare del gallo. E tutto contento che il cuore rideva pensando che proprio lui starà là con la sua Nina. Mora era Nina, occhi di veludo, pelle di oliva. Rivasò e l'ha messa in mezzo alla cucina e mirava sto splendor de tola, la sola roba che poteva dargli a Nina. E qua il varrà la sua famea, con tanti fioi torno alla tola. Volemi ben così come che sono. Perché? Perché ho bisogno di te.